Ritorno al lago, accennavo prima, abbiamo giocato così dentro e fuori tra Milano. Io poi ho avuto anche una nonna brianzola, perché noi durante la nostra carriera, così di solito, quando viaggi, no, ti fermi che ti viene in mente una battuta, la scrivi. Con la maturità da un po' di anni, anche perché tornando vicino alla natura ci si così addolcisce, ho cominciato a scrivere delle poesie. Le prime le ho fatte sulle ricorrenze, adesso ve ne cito una, 25 aprile. Il 25 aprile, oh che bella festa! Tutti i bambini vestiti di gesso che vanno a fare la prima comunione. Poi al pomeriggio, con la famiglia, tutti giù in piazza a sentire la banda che suona per la festa della liberazione. 25 aprile, comunione e liberazione. Ah, vengono cose a volte così. Avete letto, no, che alla festa di CL hanno eletto miscredente? Questo è carino. Bene amici, dopodiché, dicevo, con l'età ci si intenerisce anche verso il gentil sesso, scusa la moglie, ma in genere. E così ho cominciato a pensare, tra vedere le montagne con la neve, i fiori, i parchi, gli orti, insomma, mi è in mente una roba tutta, una poesia che si intitola Rosa. E vorrei dedicarla a tutte le signore in sala che si chiamano Rosa. Bene, così non si incazza nessuno, ma va bene per tutti. Mi fai un sottofondo rosa, scusa. Un po' più fucsia non ti viene? Rosa, prima ti fai i raggi uva, poi ti affacci alla ginestra a parlare col pino. E io sono qui che mi rododendro, mentre non te ne importa un fico di me. Rosa, mango a dirlo, ti ho vista passeggiare con Pruno, Lauro, Gelso e Mino. E ho pensato, orchidea che sassifraga. Tu neghi, ma timo che tu menta. Anche se sei del caprifoglio, ma io non cedro. Rosa, con quella bocca di leone, quel sedano turgido, quelle zigne e quei corbezzoli, se non ti levi dalla forsizia finirai sempre Pirus. Ah no, adesso te ne calicanto, brutta figlia di una bignogna. Rosa, guarda che se me la leggo al dito mirto e vado dall'avvocato senza batter giglio. Ma no, chi se ne flox? Me ne andrò lontano, sotto un lampone con le belle di notte, anche se ci sono i lavori dell'ananas. Rosa, ma perché non ci pressi sopra? È solo colpa tua, che cactus vuoi da me? E allora, fucsia via, vai pure a caccia di muschi latini a far pompelmi. La mia vita è kiwi, serenella, anche se magnolia un po'. Salve, Rosa, sarai sempre la mia amore e io il tuo cocco. Non ti scordar di me, mais. Anche se sono pieno di ranuncoli e non sono peperon de peperone.